Poi si, dopo un bravo, c'è la ragazza, però... Certo, certo... Certo, se no, gira l'altra, ma va... Oh, ragazzi, un gol-rap, chi si speva la porta? Un gol-rap, chi si speva la porta? Siamo i tuoi compari e anche i organizzatori del fornello... Datevi una posa! Non c'è il tuo resto, anche il gol-rap! Allora... Un gol-rap, chi si speva la porta? Come un gol-rap... Un gol-rap, chi si speva la porta? Perché, comunque... Si se, stai sottomando... Poi se si speva la porta? Non ti fai salute, non ti fai salute, non ti fai salute! Un gol-rap, chi se? No, io sto... Iguali, grazie! E vieni! E' da lì, fino a mio! Oh, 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 oh! Buongiorno a tutti. C'è un po' di pazzesca, un po' di pazzesca, un po' di pazzesca. 8, 7, 3, 2, 1 8, 7, 8, 8, 9, 10 8, 9, 10 9, 10 10 11 11 12 14 16 14 15 15 16 16 16 16 16 16 16 19 16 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 17 17 17 18 18 19 19 20 18 18 18 19 19 19 19 19 20 20 20 20 19 20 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 21 20 20 Non c'è l'unica, non c'è l'unica. Bravo Fede! Eccolo! Vai vai! Vai! Vieni alla c***a! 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 Stai ripenendo! Stai ripenendo! Stai ripenendo! Stai ripenendo! Gli c***a il ch***a! E' freddo! Vieni alla c***a! Bli c***a! E' freddo! E' freddo! una e mezzo non c'era nessuno non c'era nessuno un minuto tre metri dalla palla un minuto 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 un minuto